La conferenza si scalda, lo ha detto in diretta. Conte rompe il silenzio in conferenza stampa e risponde duramente al rivale, ma prima di dare un'occhiata a questa controversia. Abbiamo ricevuto poco fa una notizia spiacevole, lutto nel Napoli, grande dolore per i tifosi napoletani. Un brutto giorno per il mondo del tifo azzurro per la scomparsa di Re Cecconi, storico ultras del Napoli. Non ce l'ha fatta Luciano Vivenzio, alias Re Cecconi, storico ultras dei Fedain. Il tifoso del Napoli, scrive la redazione di Internapoli, era in gravi condizioni da tempo per motivi di salute. La Curva B aveva esposto domenica allo stadio uno striscione di sostegno Luciano retta via ultras indicata, ti aspettiamo in gradinata. Questo lo striscione apparso durante Napoli-Monza in Curva B a firma del gruppo ultras Secco Vive 91. Qualcuno, complice la presenza di Spalletti in tribuna, aveva equivocato, pensando che fosse indirizzato al CT della Nazionale. Lo stesso tecnico del terzo scudetto, nell'immediato post partita, aveva ringraziato la Curva con un post sui social, poi rimosso. In realtà la dedica era per Luciano Re Cecconi, storico ultras azzurro alle prese con problemi di salute. Oltre che dagli altri gruppi presenti in Curva B, anche dalla Curva sono arrivati cori e incitamenti, nel corso del match, per il tifoso partenopeo che purtroppo è deceduto. Anche la pagina Il Napolegno conferma la triste notizia. Con te se ne va un pezzo gigantesco delle nostre vite, ma tu che ci sempre stato ci sarai per sempre. Ciao Luciano e abbracciaci Diego. Le nostre più sentite condoglianze a tutta la famiglia e a tutti i tifosi napoletani che hanno amato Luciano Vivenzio. E ora, dopo questa triste notizia, vediamo cosa è successo nella conferenza stampa in cui Antonio Conte ha rotto il silenzio e ha risposto duramente al rivale. C'è una frase particolare di Thiago Motta che forse Antonio Conte non ha digerito particolarmente. Ecco la risposta del tecnico del Napoli. Antonio Conte è attentissimo ai dettagli e non tralascia assolutamente nulla. Neanche i commenti dei colleghi avversari devono passare sotto traccia. E infatti il mister del Napoli ha voluto lanciare un messaggio forte e chiaro a Thiago Motta e gli altri contender per la corsa scudetto. In più circostanze, il tecnico azzurro ha ribadito che l'obiettivo stagionale è rientrare tra le prime 4 della Serie A, ergo, tornare in Champions League. Conte ha anche sottolineato che i tifosi devono continuare a sognare la vittoria dello scudetto. D'altronde, se si togliessero i sogni ai tifosi non rimarrebbe più nulla del gioco del calcio. Allo stesso tempo, l'allenatore ci tiene ad affermare che la sua squadra debba avere i piedi per terra, saldi, e deve continuare a macinare punti per aumentare quanto più è possibile il gap con le altre. Alla vigilia di Juventus-Napoli, Thiago Motta ha inserito il club azzurro nella lista dei pretendenti al titolo. Il Napoli è una buona squadra, con una rosa costruita per vincere lo scudetto, diceva in conferenza. Poco tempo fa ha vinto questo trofeo ed ha espresso un calcio che ha fatto parlare tutto il panorama europeo. Il tecnico bianconero ha palesemente provato a mettere pressione sui partenopei. E Antonio Conte conosce benissimo questo giochino. Infatti, nella conferenza di Napoli Como, l'allenatore partenopeo ha rilanciato: a Napoli si dice CCA Nishun FS, sostiene Conte dilettandosi con il napoletano. Quando sento parlare qualcuno che mette pressione su di noi, che pensi alla pressione che si deve mettere da solo. Ha voluto la bicicletta, ora pedali. La palla ora passa a Thiago Motta, ma non solo. Anche Fonseca di recente aveva inserito gli azzurri tra i papabili vincitori dello scudetto. A differenza del mister bianconero, però, il portoghese ha sottolineato che il Milan deve competere e lottare fino all'ultimo con l'Inter, chiaramente la favorita al successo finale. Tornando a Thiago Motta, finora il mister della Juventus ha cercato sempre di deresponsabilizzare la squadra dal peso della pressione di vincere. Nonostante l'obiettivo non possa essere che quello, dopo gli ultimi anni deludenti. L'obiettivo è essere competitivi ad ogni partita, ha dichiarato così l'ex calciatore di Inter e Genoa. Insomma, ognuno scarica le responsabilità sugli avversari. Il calcio è anche un gioco psicologico, le partite si vincono anche fuori dal campo. Mourinho insegna. Condividi con noi la tua opinione, tifosi azzurri, grazie per l'attenzione e a presto, forza Napoli sempre e tutto per lei.